sto riprendendo. Quanto te ne fai, già lontano? Dai, giorno dico. Dico ci sono buono. Che fanno una fita. Very nice. Affondalo, non è, insomma, direttamente, 100 punti su. Mentre si beccato, andiamo a Dove qua? niente, guarda che ti passate sopra. Ma siamo matti. Mettiamo la macchina. Enorme, cosa fai? Buona. Non fai ripresa. Sì, puoi fare la ripresa che tu... Solo fino a 5 metri puoi andare. Solo ti stai riprendendo.